Merlo hai assolutamente ragione, c'è l'aumento delle accise sull'insetticida per ratti è un qualcosa di vergognoso Ho l'impressione che non stia tanto bene Benvenuti, io sono Flame e bentornati Siamo qui oggi con il vecchio sempre pronto a mostrarci la sua formidabile dentiera Che potrebbe tranquillamente essere utilizzata come rastrello E tra l'altro è uno dei grandissimi testimoni al che dimostra che menta denti E che faccia tutti questi gran miracoli Siamo tornati finalmente con un video delle 19 Dopo che ho pubblicato per due giorni di fila alle 14 Quindi ragazzi per chi se li fosse persi Non guardateli perché è meglio Prima di cominciare ragazzi ha lasciato un bel mi piace Anche per il grandissimo ritorno di Marco Merlino Ma tanto che non voglio dilungarmi più di uno che spiega il parto approfondito delle ocche Io direi di cominciare subito ragazzi proviamo Pogo Fight Insomma Ero assicurante come Malgioglio che cerca di mettere una supposta Vorrei fare la super skill con la mina Adesso smettila di lamentarti ogni volta Non è stata una gravissima idea Tra l'altro il 69 tra il bambino e la cicciona non si può vedere assolutamente Non siamo partiti bene Adesso la mina cercherei di evitarla Anche se mi stuzzica un pochino Madonna mia ragazzi lo spiedo familiare Basta mina ragazzi io direi di andare cazzoni Vaffanculo Dio mio lascia nel culo non è che deve essere tutta questa gran goduglia Non esiste che non riesca a superare neanche i primi due cosi Signor obesa lei non è che se ne può andare a fare Mio dio Adagio adagio che ti ha fatto abbastanza figura di merda Dai bah basta Però sempre lì c'è un vizio ho capito ma con tutti i vizi che ci sono a sto mondo Proprio un'ascia nel culo Non riesco più a saltare non so perché adesso cerchiamo di staccarcela Staccati questa cazzo di ascia Dai che stai meglio dopo Porca vacca non si stacca Ma se ti hanno fatto senza un'ascia nel culo vuol dire che si sta meglio Niente ragazzi non lo capisce Io ragazzi direi di andare avanti E speriamo di non morire Ragazzi non so se era un verso o se era il belato di una pecora Dai porca vacca cerchiamo di fare i pro player E' il primo Mamma mia bambino porca vacca Vabbè insomma Visto da questa prospettiva sembri anche intero Smettila di mettertelo nel culo Siamo vivi Siamo vivi ragazzi non sono mai arrivato a questo punto No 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 Staccati staccati maledetta tripona Prima c'era l'ascia adesso c'è la spada Insomma vuole provare un po' Ma smettila vecchio che sei inutile Ma porca ma guardate ragazzi Ditemi voi se mi devo ritrovare a Madonna ma cos'è sto casino che sembra che abbia tre gambe Sembra che faccia come Wolverine però con la minchia Questi appena trovano un buon Sei vivo sei vivo non morire Non morire Madonna mia che incesto Signora però se si stacca non è che mi fa un dispiacere Ma smettila Ragazzi ci sono più versi qua che in un film porno Per favore Ragazzi riaviamo tutto perché vi assicuro che non si riesce a fare niente Allora lentamente Allora il primo l'abbiamo superato Dai con il secondo Madonna mia che combo Ecco sempre la solita capra che bella Quindi Allora Ragazzi ne abbiamo tirati giù tre Ne abbiamo tirati giù tre incredibile provata Dai attento non farti a Appuntamento fisso con il culo Tirati via da sta obesa Cos'è questa cosa Dai che ho fatto la provata Mamma mia che combo Mamma mia che combo No mi scusi Signor vecchio eh Ma sono etero quindi se si leva dalle palle meglio Grazie Quando ci scommettete che mi inforca Vai piano Non Ok Perfetto C'è raga mai visto una cosa migliore Mi scusi se le do il culo Ultima volta dopo di che mi salta il pancreas Quindi speriamo che venga fuori Fatta Beh Tra un poco Allora Si prevede morte Adesso non so quanto sia quotata Siamo vivi Adesso non più Blue World Raga proviamo questo È anche abbastanza votato Quindi dovrebbe essere bello Non partiamo subito con i casini Che non è che mi piaccia tanto la cosa Allora Cosa devo fare principalmente Devo tirare giù queste cose Tagli con la faccia Vedete raga che alla fine Comunque utilizzare la faccia serve Scusa Dai addosso Porca vacca Ce l'abbiamo quasi fatta Non siamo ancora morti Per favore Se dico vai indietro Devi andare indietro Non devi fare come i gamberi Che c'hanno dietro per il davanti E il davanti per il dietro Eh cos'è la tana degli ubriaconi quella Dai veloce Dai che se vinci Cazzo ti arriva il whisky Stai dritto Stai dritto Ho detto che devi andare indietro Non ho detto che devi andare avanti Quindi per l'amor di dio Non fare l'ignorante Madonna mia con la ra Quelle raga Devono essere le salsicce del pranzo Raga questo livello Ma scarta vetrato le palle In due secondi 99% impossible level Con il vecchio Non lo faccio manco a pagare Allora facciamolo con questo Cosa cazzo è raga Cosa cazzo Stiamo giocando Porca troia E smettila di fare l'idiota Buttati di sotto Sì Sì Ma vaffanculo Vai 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 Aspettiamo che passi la palla Veloce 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 No dai ma porca Raga è impossibile Non ci si riesce a farlo Questo veloce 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 Sì Sì pro player In tre secondi e cinquantatré Comunque oggi siamo veramente sfocatissimi Che neanche le foghe con le s davanti Harpoon dodge Dovevo scrivare in pratica gli arpioni Adesso io non so dov'è che arrivino Quindi per favore Muoviti Resta in movimento No però ti devi staccare Madonna mia che culo Allora Immobile Lasciamo perdere che è meglio E lo credo bene Neon Pogo Fight Ragazzi Neon Pogo Fight Ho capito di far veramente cagare Non li voglio più fare questi qua Anche io scemo che li vado a scegliere Cioè raga fateci caso Non è che se li infieri in una spalla Nella schiena In un braccio Sempre fottutamente nel culo Dai sopra Smettila Smolla i bambini Pedofilo di un deficiente No ma quando tua madre T'ha partorito Gli ha tirato gli schiafoni Ragazzi esce la provata del secolo Veramente c'è No ecco Questa qua però non mi piace Quello spingardino Che ha in mano il vecchio Non mi piace per niente Dai porca troia Ormai l'ho maciullato Questo che sembra del ragù Per l'amor di dio Salta fuori di qui Dai bravo No no Ok Ok ragazzi L'abbiamo tirato giù il vecchio Stai lontano spada di merda Stai lontano No Così va a finire che ce l'abbia Stai lontano spada di merda Stai lontano spada di merda Stai lontano spada di merda Stai lontano spada di merda